Proseguono le visite guidate ai cantieri del Carnevale di Fano Lungoviale Piccino. L'iniziativa, promossa dall'ente carnevalesca, ha come scopo quello di far scoprire ai curiosi, ma anche ai cittadini e ai turisti in vacanza nella nostra città, come viene realizzato un caro allegorico, dall'idea al bozzetto, fino alla sua creazione finale. Un'opportunità per confrontarsi anche con i maestri carristi fanesi. I cantieri saranno aperti alla città e ai turisti da oggi in poi. E fare questa bellissima visita, interessante, incontrare i maestri carristi mentre lavorano, fanno la carta pesta e in questo particolare periodo stanno costruendo i carri che usciranno ad agosto per il nostro Carnevale Estatico. Quindi vi aspettiamo, prenotatevi, si passano due ore molto piacevoli e poi vi aspettiamo gli ultimi due weekend di agosto per il nostro Carnevale. Le prenotazioni già aperte dai primi di giugno vedono la partecipazione della guida turistica Manuela Palmucci. Per partecipare alle visite in programma, a seconda delle adesioni, dal costo di 5 euro, è possibile contattare questo numero di telefono. Prossimo appuntamento già in calendario il 26 di agosto. Per quanto mi riguarda il mio sarà inizialmente un escursus a quello che è la storia del Carnevale, a quella che è la storia dell'ente carnevalesca, di come è stata istituita, che cosa fa e alcune curiosità, aneddoti che insomma sono sempre un pochino il sale di queste visite guidate, quindi curiosità e particolarità. I gruppi potranno essere al massimo 15 persone, certo se poi sono un gruppo di famiglie, vediamo un attimo, poi dipenderà anche dal periodo dell'anno, perché una giornata come questa in cui stai con le porte completamente spalancate, d'estate sicuramente c'è una maggiore sicurezza. Ad attendere turisti, curiosi e bambini ci sarà anche lui la maschera ufficiale del Carnevale, il Voulon. Sono qui alla fabbrica del Carnevale e vi aspetto numerosissimi per divertirci insieme e per vedere la magnificenza dei carri del Carnevale di Fano. Neat una mucchia una mucchia!